Senza pace, con pena e senza girarmi mai, pestando mica pepe o caffè ma gardenie, io amo la mamma e i topi. Li metto insieme chissà perché. O ancora perché voler bene a quel modo, spezzato così in due, collo in giù, polvere senza ciorniere, bottone, qualcosa, sempre senza girarmi. I perché chiarendo la vita ai tramvai, alle piante, lei pura mi dà questa riserva di bambù, nient'altro. Poi via, io su, che lo addosso oramai, e non posso schivarla, pestarla nemmeno, mettendo con cura ogni piede tra l'erba.